Ancora, Bruno Trucci. Inseguivo i colori del mondo, cavalcando il dorso di una stella, rubando luce a quel sole notturno, senti la gioia più bella. Mi accorsi di essere perduto e accecato, dove le ombre scure, agitando un bianco muro sporcato, in cui scoprì le mie bambini. E uscivo, ancora per l'amore di una stella, a sentirmi libero, anche per la sua piacenza.